Chiedono sanità e reddito i manifestanti scesi in strada ieri a Cosenza per protestare contro chi ha gestito il comparto sanitario calabrese e sta affrontando ora l'emergenza coronavirus. Non è la prima volta che in Calabria si urla e si sfila contro la politica nazionale e regionale. Già nei giorni scorsi in centinaia si erano mobilitati per esprimere il proprio dissenso contro le scelte che hanno portato la regione ad essere zona rossa prima ancora di raggiungere i livelli preoccupanti di contagio. Adesso, che giorno dopo giorno il lockdown diventa una misura necessaria per contenere un'epidemia che rischia di mandare in prestissimo in tilt le strutture ospedaliere calabresi, cresce la rabbia di chi si sente vittima in ogni situazione, non tutelato dal punto di vista sanitario e abbandonato a se stesso in una Calabria costretta ad abbassare saracinesche. Le ultime vicissitudini e figuracce istituzionali non fanno altro che acuire il desiderio di cambiamento che sfocia nella protesta, anche a Catanzaro. Slogan da stadio, cori contro la politica, ognuno ha una sua idea in una folla eterogenea che comprende anche qualche negazionista che se la prende con i giornalisti. Non saranno le ultime manifestazioni, purtroppo, perché la soluzione per la Calabria non è dietro l'angolo. Siamo arrivati ad un punto di non ritorno e giustamente la gente, non dico che è inferocita perché si è comportata benissimo, è stata molto composta, però la gente sente il bisogno di fare vedere quelle che sono le proprie istanze. Il mio vuole essere un messaggio proprio per dire alla gente di svegliarsi, perché siamo stati, io mi sento la prima ad essere stata incosciente per non aver sorvegliato su chi ci doveva governare, perché siamo stanchi di essere commissariati, siamo stanchi di essere presi in giro, di false promesse. I calabresi sono stanchi perché la situazione è veramente tragica. Anni di commissariamento e prima ancora di saccheggiamento di una sanità che ormai è ridotta all'osso, noi diciamo basta, non se ne può più, perché abbiamo diritto alle stesse prerogative e alle stesse cose che hanno nelle altre regioni.